Quindi ci piacciamo oppure no? Sangue nella dance floor, ci ballerò Anche se è soltanto un altro stupido Sexy boy, sexy boy, io ci sto Ho visto lei che bacia a lui, che bacia a lei, che bacia a me Mon amour, amour, ma chi baci tu? Ispirata e anche leggera, vengo per rubarti la scena Ehi garzoni, ho un'idea Grazie